31 gennaio 1958. Domenico Modugno interpreta al 7° Festival di Sanremo Nel blu dipinto di blu, canzone di cui è autore insieme con Franco Migliacci. Il giorno seguente, serata finale del festival, la canzone vince la competizione. In 3 minuti, spalancando le braccia mentre grida «Volare!», Modugno proietta la musica leggera italiana verso il futuro. Il brano venderà oltre 30 milioni di copie e il ritornello conosciuto in tutti i paesi del mondo. Gli americani lo soprannominano Mister Volare. Il 45 giri rimane primo nell'hit parade statunitense per 13 settimane consecutive, record ineguagliato per un pezzo italiano. Il testo è il racconto d'un sogno autentico, in cui il quadro di Marc Chagall, Le Coq Rouge, prende vita. Franco e Mimmo cominciano a lavorarci su, finché un giorno d'autunno, mentre Modugno è al pianoforte nella sua casa di Roma a Ponte Milvio, una ventata di tempesta spalanca la finestra e gli spartiti volteggiano in aria. «Ecco cosa mancava!» grida ispirato il cantante. Nato a Polignano a Mare, in Puglia, coltiva la passione di fare l'attore, ma pur interpretando 38 film e 13 pièce teatrali, il suo destino è cantare. 230 i brani incisi. A Sanremo vincerà altre 4 volte, nel 1959 con Piove, nel 1962 con Addio, addio, nel 1966 in coppia con Giuliola Cinquetti con la canzone Dio come ti amo e nel 1974 prima edizione del premio Tenco. Il suo ultimo concerto, il 26 agosto 1993, si terrà nella sua città natale, dove lo applaudono 70.000 persone. Muore a Lampedusa il 6 agosto 1994, ha soltanto 66 anni.